3. Rosso Fate il vostro gioco, grazie 4. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 9. Rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 16. Rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 18. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 11. Nero Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 23. Rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 1. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 5. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 34. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 1. Rosso Hai vinto Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie Nulla va più, grazie 9. Rosso Fate il vostro gioco, grazie Ultime puntate, prego Nulla va più, grazie 8. Rosso Nero, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie 8. Rosso 8. Rosso Nero, hai vinto Fate il vostro gioco, grazie 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 10. Nero. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 23. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Ultime puntate. Prego. 24. Nulla va più. Grazie. 25. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. 23. Rosso. Ultime puntate. Prego. 23. Rosso. Nulla va più. Grazie. 24. Rosso. 25. Rosso. 25. Rosso. 26. Rosso. 26. Rosso. 26. Rosso. 27. Rosso. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 5. Rosso. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Ultime puntate. Prego. Nulla va più. Grazie. 31. Nero. Hai vinto. Fate il vostro gioco. Grazie. Grazie.